Buongiorno a Sanremo, sai la città, sai l'Italia del Festival di musica? Lo so, l'ha avuto circa 70 anni, sono molto benacquente con l'Italia, ma non ho mai avuto il Festival fino ad ora. Sto aspettando a essere parte dell'Italia, non lo so, ma mi piace essere qui. Mi piace la musica italiana e hai una musica favorita da l'Italia? Non ho una musica favorita, mi sono più familiari con la musica italiana perché faccio alcuni in mio tour. Grazie, grazie a tutti i nostri colleghi. Grazie a tutti i loro colleghi, da Ron Moss. Grazie a tutti i loro colleghi, da Sanremo, Italia. Grazie. Grazie a tutti.